Qua cosa voglio dire? Siete di voi, come vuoi cantare? Come vuoi il pari fratti? Iniziate a cantare voi, no? Noi non mi devo cantare nulla Io devo invitare, ragazzi, perciò Sì, guarda, che finisce Oh no, mi dà due Io sono una ragazza che mi sono in casa Dai, mi devo dimmi tu Dai, io devo fare un giro Quante parole più Su quest'automobile non me la sento più Sto divertendo sempre quante storie più La verità che a parte non ce la faccio più Mi dici quanto manca Con le due mie un attivo più romantica La mia unica rinnovabile È giusto questa che ti stretta Com'è questo minore? Che cotto il re minore!